C'è un problema per la sera, possiamo andare lì per le 5, siamo un pulito poi la secca Calma Pogna lo studiare, dove lo volete andare? Domenica a mare, Domenica tutti a mare, tutti a mare, ve lo do io come conci, Domenica ci vediamo a mare, dove? 100 scalini Domenica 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 Giuseppe, dammi del tutto, per favore. Bella uva nocce! Bella uva nocce!